Sconfitta in rimonta per la Polisportiva Santa Maria al Provinciale di Trapani contro i padroni di casa. Ritorno amaro per mister Di Gaetano. Pronti e via e subito la squadra di casa pericolosissima sugli sviluppi di un calcio d'angolo. Mischia nel cuore dell'area di rigore, si salvano i cilentani allontanando poi la sfera. Il Santa Maria al primo affondo trova il vantaggio. Tandara viene prima anticipato, resta in possesso della sfera, scarica per Mancini, restituisce il favore e il diagonale dello squalo è imprendibile per il portiere della Trapani. Giallorossi in vantaggio. Subito la reazione del Trapani con un colpo di testa di Gonzales alto sopra la traversa. Pallone dentro per Mokulu, bravo qui greco a leggere tutto in uscita. Sempre sugli sviluppi di un calcio piazzato la formazione di casa è insidiosa ma il Santa Maria allontana e a campo aperto sfiora il 2-0. Ielo viene anticipato sul più bello. Poi Bonanno trova ancora i guantoni del portiere di casa. Il Trapani insiste sull'out di sinistra, la conclusione di Civilleri è da dimenticare. Ferrigno anticipa il suo diretto avversario, entra nel cuore dell'area di rigore ma sul più bello viene fermato regolarmente dai padroni di casa. Il Trapani ci prova ancora nella parte centrale del match. Civilleri vince un contrasto, poi il pallone viene allontanato. Mokulu nel cuore dell'area di rigore, arriva ancora Civilleri, la conclusione respinta da Greco, poi ancora Civilleri trova i guantoni del portiere giallorosso. Nel finale del primo tempo ancora Civilleri calcia alto sopra la traversa, poi il direttore di gara assegna un calcio di rigore alla formazione di casa per questo atterramento ai danni di Kosovan. Dagli 11 metri Falcone non sbaglia per l'1-1 con cui si va al riposo nel primo tempo. Il Trapani ci prova ancora sempre nel primo tempo con questa girata. Nella ripresa il Santa Maria è subito insidioso con un calcio di punizione di Bonanno smanacciato in calcio d'angolo dal portiere del Trapani. Poi la formazione di casa ci prova con Pipitone, la conclusione finisce nella curva occupata dai tifosi di casa. Ancora Trapani pericoloso sugli sviluppi di un calcio piazzato. Pane salva sulla linea, poi pallone alto sopra la traversa. Ancora Grieco qui viene salvato dal colpo di testa di Mascari, fuori misura dalla parte opposta e Bonanno pericolosissimo con questo tiro a giro, Summa si salva in corner sugli sviluppi dell'angolo, pallone dentro di Ventura e il colpo di testa di Diop finisce sul fondo. Ancora Santa Maria, pallone dentro, il colpo di testa, arriva Bonanno, la conclusione sull'esterno della rete. Il Trapani ci prova con questo traversone, smanaccia l'estremo difensore cilentano, poi Musso, il neoentrato va via, vince una mischia in area di rigore, batti e ribatti, alla fine l'ultimo tocco è della difesa cilentana e il Trapani può festeggiare per il gol che vale il 2-1 e la vittoria. Nella finale forcing da parte dei giallorossi, colpo di testa di Diop in uscita, il portiere del Trapani salva il risultato proprio allo scadere e anche Johnson a rendersi pericolosissimo, ma nulla da fare e il Trapani a festeggiare per la vittoria.